...a far capire delle consiglie, intanto godiamoci queste cose meravigliose, vai! ...a far capire le consiglie, intanto godiamoci queste cose meravigliose, vai! ...a far capire le consiglie, intanto godiamoci, vai! ...a far capire le consiglie, intanto godiamoci, vai! ...a far capire le consiglie, intanto godiamoci, vai! ...a far capire le consiglie... ...a far capire le consiglie... ...a far capire le consiglie...